Io mi chiamo G come Galas. Ho ascendenze nobili, vivo in una villa di 3 piani, spendo e spando come voglio. Ah, che a me mi chiamo G come Galas. Sono figlio del Maragò, abito in una casa che me la sai me, spendo quel che posso spendere e spande sulle rubinette. Ho molteplici interessi culturali, letteratura, teatro, cinema del sé. Frequento i migliori ristoranti, i migliori alberghi e credo che quest'anno andrò anche sull'Oriente Express. Se per quello anche a me sono pieno di interessi. Madonna. Quel sul conte è sempre rossa rurale, per esempio, pieno di interessi. Anche a me va a vedere le commedie, quelle in dialetto, quelle che fa ridere, e anche a me di certe cine in televisione che non ha sé. Una pista la sera del dì che arriva a stipendio e poi si aspetta e di che vai, il mese che vai, quando arriva ne offre stipendio. E gli stava ormai col ciclo anziani, è lì che da scegliere tra primo, secondo e dolce. Mi trovo sempre il dolce. E poi si sa, insomma, anche il caffè espresso, quel che fa fretta, insomma, caffè espresso. Ora non mi privo di nulla, massima qualità, controllo della filiera di tutti i prodotti. L'altro giorno, per esempio, mi sono fatto arrivare con l'aereo il caviale direttamente dalla Russia. Non so se mi spiego. Ma devo dire che sul tavolo della cucina più delle volte non è proprio niente. Però di sta si va in campagna, i pomi, le picche di uva, i kiwi, le cirese che te robi, che ti sei sicuro che non le stai a trattare, no? Basta passare prima di quegli atomizzatori e poi saper correre quando nel caso i contadini te vede. Ah, ma così è un viaggio in Sicilia, un viaggio di nozze in pullman, e voleva portarmi su una cassa di naranzi, dei limoni. Solo che durante il viaggio se boidi, purtroppo. Alle ultime elezioni politiche ho votato Scelta Civica con Monti, quindi dell'AI. Non capisco perché adesso ci sia tutta questa confusione quando bisogna far quadrato contro la crisi che peraltro, devo confessarlo, io non avverto però così tanto. In febbraio invece ho votato il sindaco di Roma Fravesi e poi il Mauro Ottobre, quel di Romazzolo, che resta anche assessore, consigliere in provincia, almeno è dei nossi, almeno è dei nossi. Dopo si sa quando va a Roma, Gaddafi, ma spero che si faccia vedere che di Rogna sistemare in busa, che ne. Ah, per non essere leggere ne scrivere, comunque sulla scheda mi ho fatto il segno anche su tutti gli altri, perché mi ha sempre insegnato che a sbarare nel muccio qualche d'un de buon che dovessi ciapparlo, no? Prima o poi, parare nel muccio. Sono cattolico praticante, vado a messa tutte le domeniche e nelle feste consacrate e do anche qualche centesimo di elemosina, più che altro per liberarmi di queste fastidiose monetine che ho nelle tasche, proprio fastidio incredibile. Anche a me sono battezzato, ho fatto la prima comunione, la cresima, mi sono sposato 2 volte, neanche una, 2. E da allora guardatino poi dopo fare la comunione. Poi sono stato male una volta, che avevo solo 5 euro in cassella, no? Passa a Ceregot, che è dago, sono ancora io che aspetto il resto. Se poi.